ti piace il mio gattino? sì è carino ma il mio è più bello del tuo perché ha il pelo più folto hai ragione ma la sua coda è più corta beh il mio è il più bello e anche il più affettuoso noi amiamo i nostri gatti anche se sono di pezza